L'immagine è forte, colpisce allo stomaco. L'assalto al furgone blindato che stava raccogliendo l'incasso dell'Iperlando di Veggiano è in pieno svolgimento. Un bandito osserva la scena, fucile in mano, un altro punta la pistola contro il vigilante della Civis fatto stendere a terra. Purtroppo un attimo dopo farà fuoco e la guardia giurata rimarrà ferita. Ora il 56enne di Rovolone è ricoverato in ospedale, rischia di perdere una gamba. Le indagini puntano anche sui vestiti indossati dai malviventi, in particolare sulla tuta mimetica di chi ha sparato. Il nucleo investigativo dei Carabinieri sta setacciando tutti i negozi specializzati del nord Italia. Tra le ipotesi quella che il malvivente possa avere sparato per una sorta di violenza gratuita, ma non solo per quello. Potrebbe essere anche magari frutto di una incertezza da parte dell'autore di questo gesto, perché talvolta il professionista evita di fare certe cose. Quindi diciamo che a fronte di un colpo organizzato e che presuppone quindi un certo studio a monte, ci può essere stata qualcosa che magari ha fatto andare un po' in apprensione il comando. Raccolta di informazioni sul territorio, tanto che nella sede del comando provinciale si è svolta una riunione con tutti i comandanti di stazione della provincia e analisi delle possibili analogie con altri colpi simili messi a segno. Ad esempio con la rapina a un'oreficeria di Arzer Grande in zona Piove di Sacco, dove i malviventi si presentarono armati di pistole e fucili. Dal vertice dell'Arma però si ricorda che con queste modalità si tratta di un caso isolato. È il primo caso che ci troviamo ad affrontare da un po' di anni a questa parte. Siccome io sono un po' il referente a livello regionale, quindi conosco anche situazioni nel resto del territorio della regione, non ci sono altri episodi di questo tipo. Certo, va posta la massima attenzione per venire a capo di questo fenomeno.